Salve ragazzi e ben ritrovati in questo nuovo video. Un video un po' particolare perché oggi andremo a parlare dell'Audi S3 8P del mio amico Christian. Adesso facciamo una breve introduzione sulla macchina, un breve ripasso e poi via ai video in cui parlerà anche lui della sua macchina, delle sue modifiche e delle sue esperienze. L'Audi S3 8P rappresenta la seconda evoluzione dell'idea di Audi di una vettura sportiva compatta, sfruttabile in ogni occasione. Basata sull'Audi A3, la vettura viene rivista dal punto di vista tecnico e monta un motore turbobenzina da 2 litri che esce dalla casa madre con 265 cavalli di potenza e che dopo ascolteremo meglio. La generazione 8P della A3 è stata introdotta nel 2003 ed ha terminato la sua produzione nel 2013, lasciando poi il trono alla 8V. Nel corso di questa generazione sono stati effettuati dei restyling ed è la prima generazione ad aver dato vita, nel 2010, all'ancora più performante Audi RS3, spinta dal 2005 turbo 5 cilindri. Il modello di Christian di cui parleremo in questo video è uno degli ultimi esemplari prodotti di Audi S3 di questa generazione ed è il modello a 5 porte denominato Sportback. L'Audi S3 8P monta il famoso sistema di trazione 4, adattato alla configurazione con motore trasversale, grazie alla tecnologia Haldex. Questo sistema garantisce una trazione permanente sull'asse anteriore e trasferisce potenza all'asse posteriore quando necessario, offrendo appunto un ottimo controllo su diverse condizioni di guida. Ciao a tutti ragazzi! Ciao ragazzi! Ciao ragazzi! Siamo qui a bordo di questo nuovo mezzo Audi S3 8P scatalizzato, aspirazione Rameir, stage 1, mappa cambio, mappa motore. Come potete vedere, questa autovettura è tenuta in condizioni maniacali. Sono stati eseguiti dei lavori di finezza quali questo di AliExpress, questi pure, e questa è la kick. Prima che ci bannano il video, tagliamo. Questi sono gli ultimi giri con lo scatalizzato, purtroppo, perché questo paese non vuole il tuning come qualche altro paese che ha la bandiera bianca e rossa. Ma va bene. Sono quasi in riserva. Raccontaci un po', Christian, come ti sei trovato con quest'Audi? Guarda, quest'Audi S3 8P devo dire che penso sono delle ultime macchine meglio costruite dalla casa Audi. Assolutamente d'accordo. Perché si vede proprio la qualità degli interni, volante, quant'altro. Sì, questo motore che è il 2000 turbo benzina di... Chi è questo? Italia! Ma io a fondo! Io potrei dai! Troppo. Dicevamo, esatto, torniamo seri. Questo motore, questo 2000 TFSI, Sì. è un motore ormai collaudato, ben conosciuto. Sì, esatto, molto ben conosciuto. Questo qui in particolare ha la sigla CDL, quindi rispetto ai modelli precedenti c'ha delle migliorie a livello di, da come so, di pistoni, fasce, quindi è un pochino più robusto. Quindi se prima era robusto, questo ancora leggermente di più. Che dire, modifiche effettuate, come ho detto, da un pipe scatalizzato che è durato poco, e mappa cambio, mappa motore per fare funzionare tutto al meglio. Siamo stati molto soft. A livello di cavalli questo parte a libretto con 265. Esatto. Ma dicevi che qui siamo arrivati a over 300. Sì, facciamo delle stime. Esatto, 300. Purtroppo non è mai stata bancata, però comunque mappa cambio, mappa motore,
downpipe e tutto, penso un 300 cavalli dovremmo aria esserci. fresca. Esatto, quando ora ci sono 21 gradi, quindi i cavalli iniziano a diminuire col caldo, purtroppo. Però niente, che dire, macchina a dir poco versatile, trazione 4 con l'Haldex, molto ben funzionale. Se la cava in qualsiasi tipo di ambiente. Esatto, sterrato, neve, quant'altro. Sono una macchina molto molto ben riuscita questa qui, in particolare l'Auto P. Come dicevo, questa è una delle ultime macchine prodotte, perché fine 2012, quindi 2013 è stata sostituita dalla 8V, che sono entrate un po' più di elettronica, distribuzione a catene, non più a cinghia. Che dire, qua come potete osservare bollino svizzero, perché macchine serie vanno in paesi seri. E a livello di cambio invece? A livello di cambio abbiamo un S-Tronic doppia frizione 6 marce, non 7 purtroppo come l'RS3, però devo dire cambio molto molto veloce per essere del 2012. Comunque prima volta che l'ho visto, non avendo mai provato un cambio automatico, sono rimasto scioccato, perché veramente molto molto veloce anche in scalata, quando acceleri. Dicevi che hai eseguito anche una mappatura. Esatto, mappatura cambio come accennavo prima, per aumentare la coppia di serraggio, adesso di preciso non lo so, però coppia di serraggio aumentata delle frizioni, quindi in teoria reggono meglio la potenza. E nulla, abbiamo diminuito i tempi di cambiata e di scalata, quindi ancora più veloce. Molto molto bene, la mappa cambio è veramente ottima riguardo a quando si iniziano a modificare questi tipo di motori. Ora dobbiamo stranamente fermarci dal benzinaio, che questa macchina, Questo 2000 turbo è molto assetato. esatto, è molto assetato, specialmente quando si affonda il pedale del gas fino a fondo. Invece in autostrada è, diciamo, se la cava bene in proporzione. Sì, devo dire che in autostrada è molto molto ben sfruttabile, anche a andature costanti. Questo qui è il suo habitat naturale. Esatto, il benzinaio. Il benzinaio, questo è il suo habitat naturale. Se deciderete di acquistarla, quello vicino a casa vostra lo farete molto molto Esatto, veloce. conviene farvi un abbonamento. E si comprerà anche lui dopo l'Audi S3 con i soldi Esatto, che... con i soldi che incassa anche lui farà questo tipo di acquisto. Ora sentite un po' ste cazze downpipe. La strada del cazzo. Il tutto spero si senta. Da quel che so questa c'è dei microfoni che sono ovunque. Sentite il sound. Abbiamo fatto 35 euro di benzina, non dureranno mai nella vita. Guarda che cazzo di strada, mamma mia. Attenzione 4. Che cazzo. E come potete sentire dalla velocità della cambiata è davvero fenomenale questo S-Tronic, davvero incredibile. Peccato che la strada in Italia non sono mai delle migliori.
82 ai tempi dell'Audi sì, qua. Esatto, siamo sì, questo è il rally, Dio buono. Adesso tiro fuori il taccuino, sinistra 2. Sinistra 2, ma non per le curve, ma per schivare le buche. Porca Curva 30, esatto. buca 2. Io po'. Come potete vedere, la lancetta si è anche mossa da queste due aperte. Questa guarda che si è forse aspettata, è una figata. Sì. Questa 98 anni si fa sentire in Svizzera. Non vado fortissimo, faccio anche un po' vedere il panorama, che bello, merita un sacco ragazzi, veramente. C'è un tratto veramente figo più avanti, l'ho fatto anche ieri, veramente bello. Beh, comunque come potete vedere, agli 80 si riesce a fare, dai, delle belle tiratine in terza. Più avanti ci dovrebbero essere dei lavori. Hello. Peccato originale la macchina, ma va bene.
4 qui, tiene. Tiene il 4. Che figata comunque, ragazzi. Bello sto passo, bellissimo. Bello, ragazzi, puttana. Che roba. First reaction, shock. Wow. Col BMW. Ah. Allora, ragazzi, parte 2, andiamo ancora un po' su. Di là, occhio. Madonna, che panorama! Dio! Allora, qua ragazzi ci dovrebbe essere, esatto, la dogana per andare a Livigno. Veramente figa questa. Questa la dovrebbero aprire d'estate, credo. Porca bestia. Madò, GT3. Bello. Sì, ciao. Avete visto come funziona? Come funzionano bene? Passo del Bernina, ragazzi. Qua si inizia a squagliare tutto, interessante. Io, ragazzi, ero passato con un mio carissimo amico, tra l'altro Fabio, quello per cui sto facendo il video. Madonna, molto molto bello. Fermiamoci un attimo. Minchia, panico questo, Dio bello. Ah, che cazzo incontro, man. Qui la senti qui? Continuiamo il nostro passo di montagna. Madonna, ragazzi, c'ero passato quest'inverno sempre con il mio amico Fabio ed era tutto completamente innevato. Peccato che oggi non c'è il sole. Ma Engadina. Tiene il 4.
Bernina Diavolezza. Quello cazzo va al Volvo. Si iniziano a vedere i primi scioglimenti dei laghi. Questi sviasano, Dio, ok. Perché qua in discesa, poi invece di là c'è il contrario, prima sono salito e sono un po' sto scendendo. Bello, bello, veramente. Comunque si sta comportando bene, dai, la macchina top. Bella cattiva, peccato il downpipe. Guarda che roba, ragazzi. Vai. Sì. Oh, andiamo in 103. Ma quanto cazzo va questo? Porca troia. Wow. Porca bestia. Che figata con questo passo, veramente bello. Che altro di un po' che non ho preso un giubbotto, se no stasera magari mi fermavo anche qua a San Morri. Boia ragazzi, boia ragazzi. Maria santa. Che roba, stupendo, stupendo, stupendo. Ancora i passaggi a livello esistono, non come in Italia. Yang. Che curvona. Vado, questa ragazzi è panico. Cazzi, proprio se c'avevo un posteriore, pam, spiantato contro un muro. Ma già qua sotto il sole si vedono meglio i colori della natura. E ok, bene ragazzi, spero che il video vi sia piaciuto.
abbiamo fatto un'introduzione, come vi avevo detto all'inizio, poi abbiamo fatto il video mio insieme a Christian, in cui parliamo del più e del meno, della macchina, insomma quello che avete visto, e poi vi ho lasciato in compagnia del buon Christian con i suoi video registrati da lui nel passo del Bernina in Svizzera, Canton Grigioni, e vi ho lasciato decisamente in buone mani. Avete visto un po' di paesaggi, avete fatto 2 curve con lui e vi ha spiegato un po' le cose del posto, insomma. E nulla, spero che questo video un po' speciale, un po' particolare sia stato gradito. A questo punto io ringrazio voi per averlo visto, ringrazio Christian per diciamo i video che ha dedicato del tempo per registrare questi video, per mandarmeli, e ringrazio Giona per la colonna sonora che state sentendo in questo momento, registrata da lui stesso. E nulla, fatemi sapere nei commenti la vostra su questa macchina, se ce l'avete, se avete qualcosa da aggiungere, insomma. E niente ragazzi, dai, vi saluto ancora, grazie per la visione e ciao ciao. Bene ragazzi, da questo video del pass del Bernina è tutto. Che dire, stupendo, a dir poco magnifico. Guarda, mi fa strano essere in Svizzera e essere andato così, perché comunque non è rinomato che insomma bisogna stare attenti in Svizzera, ma in questo passo, visto che molti svizzeri vanno spediti, quindi se lo fanno loro. Detto ciò ragazzi, un saluto, ciao!